Ormai è diventato chiaro, Lukaku vuole rompere con il Manchester United. L'attaccante ha deciso di allenarsi per la terza volta con l'Anderlecht, non presentandosi a Carrington insieme ai compagni dei Red Devils. Il fatto, riportato dal giornale belga Laatste News, è una buona notizia per Conte, che da tempo ha manifestato la volontà di allenare Lukaku, e per la Juventus, altro club interessato al giocatore. Vista la chiusura del mercato in entrata per la Premier League, il Manchester deve muoversi velocemente per cedere il belga in Italia. Il mercato del Paris Saint-Germain passa tutto da Neymar e il brasiliano infatti il l'ago della bilancia in casa parigina. In caso di partenza del fuoriclasse verde-oro, da settimane in rotta totale col club e col Barcellona, fortemente interessato a riaccoglierlo tra le proprie fila, il DS Leonardo potrebbe avere la liquidità necessaria per piazzare colpi importanti. Lo sguardo del dirigente, che ha da poco lasciato il Milan, si è rivolto verso la sua ex squadra per Gigio Donnarumma e anche la Juventus per Paulo Dybala. Se il portiere, classe 99, è considerato il titolare ideale dei campioni di Francia, con Areola e Trapp che non convincono pienamente in chiave Champions, il numero 10 bianconero sarebbe il sostituto ideale di Neymar. Sorteggiato nel chiostro San Francesco di Ascoli il calendario della Serie BKT 2019-2020. L'88esima edizione del campionato cadetto inizierà con l'anticipo di venerdì 23 agosto, per proseguire con le altre gare sabato 24. Una prima giornata che vedrà riscontri tra Ascoli Trapani, Cittadella Spezia, il derby calabrese tra Crotone e Cosenza, Empoli Juve Stabia, Perugia Chievo, Pisa Benevento, Pordenone Frosinone, Salernitana Pescara, Venezia Cremonese e Virtus Entella Livorno. La chiusura del torneo è fissata per il 14 maggio 2020. L'Italbocce della Raffa si è riunita a Bolzano per 2 giorni di stage in vista dei campionati europei. Il bocciodromo di Viale Trieste ha ospitato gli allenamenti sia delle nazionali senior, maschile e femminile, che della nazionale juniores. Le 2 nazionali senior disputeranno la competizione continentale ad Innsbruck dal 10 al 15 settembre, mentre gli juniores saranno in Germania a Gersthofen dal 31 ottobre al 1 novembre. Il vicepresidente nazionale Moreno Rosati e Federico Servadio, delegato FIB della provincia di Bolzano, hanno accolto gli atleti, augurandogli un europeo da protagonisti. Inutile nascondersi dietro al famoso titolo, l'Italia parte come spesso nelle manifestazioni internazionali come una delle formazioni da battere. È importante produrre un lavoro di qualità, lavorare perché la disciplina delle bocce sia sempre più intesa dai nostri ragazzi come uno sport vero, e quindi è uno dei motivi per cui siamo qui a Bolzano per uno stage di un fine settimana. Indubbiamente l'Italia ha un blasone internazionale riconosciuto, le nostre aspettative sono massime, faremo di tutto per conseguire il massimo, cioè l'oro. Ogni tecnico convoca degli atleti in cui crede e pensa di far bene, ma devo dire che Savoretti è un po' la nostra punta di diamante nei senior. Gli obiettivi sono sempre quelli di prepararsi al meglio, cercare di arrivare preparati sia fisicamente sia mentalmente e cercare, perché no, di conquistare il titolo che c'è in ambito.